Buongiorno, buongiorno Regione Vito, buongiorno a tutti quanti. Stamattina mi ho alzato presto perché ho andato a fare la fila a cambiare le gomme, che aveva ancora le gomme termiche sotto il motocarro, e quindi ho messo Irina a cascione perché la femmina deve stare sempre dietro anche per arieggiarla un po'. E quindi ho andato, solo che strano, sono andato a cambiare i gomme da un gommista mio di sfiducia, e da cagnare 3 me ne hanno messo 4. Bah. E se no, sa che è, quello uno è sempre di scorzo, ma io scorzo non mangio, non mi serve. E comunque, diciamo, poi ho fatto una bella passeggiata sempre con Irina a Cascione, abbiamo girato, abbiamo fatto un po' di spese, e Irina si aveva avuto a comprare a forza una borsetta, ma no, la boutique. Siamo andati abbiamo preso c'era un immigrante, quello là di colore, ma che colore, chiedete troppo, non mi ricordo che colore, ma era abbastanza scuro. Ha venduto una borsa, dice che era tutta graffiata, era graffiata di San Lorenzo, non lo so, queste cose qua, diciamo questa è una borsa graffiata. E ho comprato 12 euro, 12 euro, 12 euro, e devo dire che Irina era interessata manca tanto alla borsa, lei non ci tiene tanto a queste cose di biciotteria, di altre biciotterie si dice, ma ci teneva all'immigrato. Lei era un di colore alto, quasi 2 metri, si chiamava Bambù, ma insomma. Ma la vedevi interessata perché lei ci tiene ai migranti, diciamo, queste cose qua. E infatti si è fatta il numero, giustamente, che dice io lo voglio aiutare, magari poi vado alla casa, se mi chiama, ha detto zio Vito, mi faccio chiamare quando arrivano delle borse nuove che devo fare il regalo a delle amiche, e mi sembra anche giusto queste cose qua. E detto questo, poi io, tornando verso casa mia, e ho visto la manifestazione davanti alla regione, erano gli stessi di ieri, con i trattori, tutti quelli dei coltivatori diretti, anche c'erano anche alcuni indiretti, che diciamo protestavano ieri, ma oggi sempre per fatti della produzione locale, e oggi invece regalavano, facevano assaggiare ai cittadini il latte che producono, i formaggi, tutta roba lucana, tutta roba fatta a mestiere, diciamo, il latte di allevamenti puliti, e mi è sembrata una cosa un po' strana però. Ma non il fatto che loro distribuivano le cose gratis, no, perché per far vedere, conoscere il prodotto ai lucani che lo comprano, il fatto è che c'era una fila incredibile, perché allora è strano che quando queste persone regalano la roba c'è la fila che non si capisce, ma la fila lunghissimi chilometri, gente che faceva con i busti della spesa, no, li porta a casa i cani, che poi sono loro stessi i cani che si mangiano. E invece quando l'hanno accattato il prodotto nostro no. Ma com'è sto fatto? È strano, quando è gratis fanno la fila, quando si da pagare accattano l'altro, quello straniero, quello latte che arriva dalla Germania. Allora io non voglio dire che quello che arriva dall'estero è brutto, però dico io, ma se ci abbiamo il nostro, che avanza addirittura la nagetà, che sai dall'allevamento, conosce, io zio Vito ad esempio prendi il latte lucano, va all'alteria, dice come fai a sapere che il latte che lo usano, sì, i mozzarelli fanno loro, ma il latte poi non lo prendono anche, ma perché conosco le persone, zio Vito conosce le persone conoscono zio Vito, e poi so che cosa ci mangiano gli animali. Allora dico, quando una cosa è certa, ma perché non dobbiamo aiutare le persone anche per noi stessi, per la salute nostra, almeno fino a quando la teniamo ancora la terra pulita. Poi qua sarà che è tutta chiena, tutta nera, chiena di merda, allora, ma non nera di merda, quelle marroni, nere sotto, allora poi si pensa, ognuno dove si va a piglia, magari uno va a ruoti, allo piglia. Che pure là si fanno i mozzarella e non solo si pigliano quella. E detto questo, dice, poi hanno chiesto ai politici, hanno fatto un tavolo, si sono fatti diciamo, intervistare i politici, che devono portare a Roma una legge, una bozza, una carta, insomma, che devono chiedere al governo la protezione per questi prodotti locali. E quindi speriamo bene. Allora io voglio fare un appello a tutte le persone che lucane, e usiamo le cose nostre.
Ad esempio usiamo i formaggi nostri, usiamo i fagioli nostri, usiamo quelli di Sarcone, quelli di Pandano, usiamo non so cosa facciamo, tante cose, i peperoni crusca, ma tanti prodotti che facciamo, ci sono addirittura i pistacchi in Basilicata che arrivano sempre in bronda, ma che in bronda, in Sicilia, li teniamo noi in bronda, ma da allora, teniamo noi i pistacchi buoni, zio Vito l'ha provato, e poi non so, la patata. Sulla patata io sono sempre per la patata locale. Sì, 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 zio Vito in quanto a patate è esperto, a me mi chiamano alla sacra la patata in giuria per giudicare la patata più bella, più buona. Beh, e allora diciamo che, beh, auguri, allora mangiate patate e vivete 100 anni. Vedete, zio Vito ha fatto la grande guerra, non morse, zio Vito, è ancora viva e ancora se la fide, diciamo a mangiare patate. Beh, ciao ciao, ciao ciao, mo mi vado a cucinare la patata di Rine. Ciao, ciao a tutti quanti.